Racconto di Edgar Allan Poe, tratto dai racconti dell'incubo, edizioni Burr. Eleonora. Provengo da una schiatta famosa per il vigore della fantasia e l'ardore della passione. Gli uomini mi hanno definito pazzo, ma non è ancora ben chiaro se la pazzia sia o non sia la più alta forma di intelligenza. E se le manifestazioni più meravigliose e più profonde dell'ingegno umano non nascano da una deformazione morbosa del pensiero, da aspetti mentali esaltati a spese dell'intelletto normale. I sognatori diurni conoscono molte cose che sfuggono a chi sogna solo di notte. Nelle loro grigie visioni essi colgono guizzi d'eternità e tremano svegliandosi nell'accorgersi che sono stati lì lì per ghermire il grande segreto. A tratti e a squarci afferrano parzialmente la saggezza, che ha origine nel bene, e la conoscenza, che affonda le radici nel male. Si addentrano senza timone e senza bussola nello sterminato oceano della luce ineffabile, e nuovamente, come accade agli esploratori di cui racconta il geografo di Nubia, hanno affrontato il mare delle tenebre e ciò che in essi v'era di esplorabile. Ammettiamo dunque che io sia pazzo. Concedo comunque che nella mia esistenza mentale esistano due condizioni distinte. Una condizione di lucida ragione che non può essere messa in dubbio e che appartiene al ricordo di avvenimenti formanti la prima parte della mia vita, e una condizione di ombra e di incertezza, che appartiene al presente e alla memoria di ciò che costituisce il secondo grave periodo del mio essere. Vogliate credere quindi a quanto vi dirò della prima parte della mia vita e a ciò che vi narrerò della seconda, date quel credito che vi sembrerà giusto, o dubitatene del tutto. O ancora, se non potete dubitare, trasformatevi in tanti Edipi e cercate di risolverne l'enigma. Colei che amai in gioventù e di cui andrò ora trascrivendo questi ricordi con serenità e chiarezza, era l'unica figlia dell'unica sorella di mia madre, che la morte mi aveva da molto tempo rapito. Si chiamava Eleonora e noi avevamo sempre dimorato insieme, sotto un sole tropicale, nella valle dell'erba multicolore. Nessun passo sconosciuto si era mai addentrato in quella valle che correva nascosta fra una catena di gigantesche montagne, le quali la circondavano tutta, precludendo dai suoi dolcissimi recessi persino la luce solare. Nessun sentiero era mai stato percorso nei suoi pressi, e per raggiungere la nostra felice dimora bisognava scostare a viva forza il fogliame di migliaia e migliaia di alberi giganteschi, calpestando lo splendore di molti milioni di fiori fragranti. Per questo potemmo vivere assolutamente isolati, senza conoscere nulla del mondo esterno, mia cugina, sua madre e io. Dalle oscure regioni che si stendevano oltre le montagne, al limite superiore del nostro elevato territorio, scendeva sinuoso un angusto, profondo fiume, limpidissimo, più limpido di ogni altra cosa al mondo, salvo gli occhi di Eleonora. Si inoltrava tortuoso fra molti meandri per scomparire infine attraverso una gola ombrosa, tramonti ancor più vaghi e incerti di quelli dai quali scaturiva. Lo avevamo battezzato il fiume del silenzio, che pareva veramente uscire dal suo corso un'emanazione di incanto silente. Non un mormorio si levava dal suo letto e il fluire ne era sì dolce che i sassolini perlacei di cui era cosparso il fondo e che tanto ci piaceva di contemplare non si muovevano per nulla. Restavano perennemente immobili, eternamente luminosi e lustri. I margini del fiume e dei numerosi argentini ruscelli che ne confluivano, per vari percorsi a zig-zag, nell'alveo, come pure le propaggini di terreno che dalle sponde giungevano sin entro le misteriose profondità dei rivi secondari, tutti questi luoghi, al pari dell'intera distesa della valle, dal fiume alle montagne, erano tappezzati di un'erba verde e soffice, folta, breve, perfettamente uguale,
profumata di vaniglia, ma talmente variegata in ogni punto di gialli ranuncoli, di bianche margheritine, di purpuree viole, di vermigli asfodeli, che la sua ineffabile bellezza ci parlava al cuore con alti e solenni accenti dell'amore e della gloria di Dio. Qua e là, a macchie fra quest'erba, simili a foreste di sogni, sorgevano alberi fantastici, i cui esili snelli tronchi non si levavano dritti, ma si inchinavano graziosamente verso la luce, che penetrava a mezzogiorno nel cuore della valle. La loro corteccia era screziata dello smagliante, alterno splendore dell'ebano e dell'argento, e appariva più liscia di ogni cosa al mondo, eccezion fatta per le gote di Eleonora. Cosicché non fosse stato per il verde luminoso delle immense foglie che si allargavano dalla loro sommità in lunghe tremule spire a scherzare con gli zeffiri, lì si sarebbe potuti scambiare per giganteschi serpenti di Siria in atto di rendere omaggio al loro sovrano, il sole. Tenendoci per mano per 15 anni, Eleonora e io vagabondammo per questa valle finché l'amore non ci entrò in cuore. Fu una sera, sul finire del terzo lustro della sua vita e del quarto della mia, che ci sedemmo, stretti tra le braccia l'uno dell'altra, sotto gli alberi anguiformi, a contemplare, entro le acque del fiume del silenzio, le nostre immagini riflesse. Non proferimmo parola per tutto il resto di quel dolce giorno, e anche l'indomani pochi furono i nostri accenti e trepidi. Da quell'onda avevano evocato il dio Eros, e ora sentivamo di aver ridestato entro di noi gli ardenti spiriti dei padri. Le passioni che per secoli avevano distinto la nostra stirpe ci si venivano affollando nell'animo, assieme alle fantasie per le quali gli avi nostri erano stati parimenti famosi, e insieme respiravamo una delirante ebbrezza. Un profondo mutamento, intanto, s'era prodotto in tutte le cose, nella valle dell'erba multicolore. Misteriosi fiori brillanti a forma di stella erano sbocciati sugli alberi, laddove nessun fiore era mai nato. I colori del verde tappeto erboso incupirono. E quando a una le bianche margheritine si ritrassero, spuntarono al loro posto, a decine, i vermigli asfodeli. E la vita sorse sul nostro sentiero. Eleganti fenicotteri mai visti prima e mille altri uccelli variopinti scossero sotto i nostri occhi le gaie piume. Pesci d'argento e d'oro presero a solcare il fiume, dal cui letto si levò a poco un mormorio, che alla fine si gonfiò in una cullante melodia più divina di quella prodotta dall'arpa stessa di Eolo, e più dolce di ogni altra cosa che non fosse la voce di Eleonora. Ed ecco che un'immensa nube, che da tempo avevamo notata nelle regioni dell'Espero, apparve veleggiando, splendidamente colorata di cremisi ed oro, e posatasi serena su di noi, prese a scendere di giorno in giorno sempre più bassa, finché i suoi bordi si adagiarono sulle cime delle montagne, tramutandone in splendore la cupezza, e rinchiudendoci entro una magica prigione di gloria tripudiante. La bellezza di Eleonora era quella dei serafini, ma ella era una fanciulla semplice e innocente, quanto la breve vita che aveva condotta tra i fiori. Nessun artificio appannava il fervore amoroso che le accendeva il cuore, ed Eleonora ne scrutava con me i più intimi recessi, mentre insieme passeggiavamo per la valle dell'erba multicolore e discorrevamo dei profondi mutamenti sopravvenuti di recente nel nostro regno segreto. Finché, dopo aver parlato un giorno, piangendo, del supremo tragico mutamento che fatalmente attende la umanità, da quell'attimo non volle discorrere d'altro che non fosse quell'unico doloroso tema che mescolava a tutte le nostre conversazioni, come accade nelle canzoni del bardo di Shiraz, in cui ricorrono di continuo le medesime immagini, sia pure con le più smaglianti e multiformi variazioni verbali. Eleonora s'era sentito su di sé il dito della morte. Aveva intuito che,
come l'effimera, era stata creata perfetta e bellissima solo per morire. Ma per lei gli orrori della tomba avevano un unico volto che ella mi rivelò una sera al tramonto presso le rive del fiume del silenzio. L'addolorava il pensiero che una volta che ella fosse stata sotterrata nella valle dell'erba multicolore, io ne avrei abbandonato per sempre i sereni anfratti, trasferendo l'amore che ora così appassionatamente le portavo a un'altra fanciulla del mondo esterno quotidiano. Allora, d'impulso mi buttai ai piedi di lei e formulai un voto, al cospetto suo e al cospetto del cielo, che mai mi sarei legato in matrimonio a un'altra figlia della terra, che in nessun modo avrei profanato la sua cara memoria e il ricordo dell'appassionato affetto di cui mi aveva colmato. E per meglio ribadire la solennità del voto, chiamai a testimonio il possente dominatore dell'universo. La maledizione che mi invocai sul capo nel nome suo e nel nome di Eleonora, santa in Eleusion, se fossi venuto meno a questa promessa, comportava una pena il cui orrore eccessivo non mi consente di riferire qui. I luminosi occhi di Eleonora parvero raggiare come soli a queste mie parole. Ella sospirò come se un peso mortale le fosse stato tolto dal petto, tremò e pianse, ma accettò il voto. Non era forse ancora una bimba? E questo pensiero le rese più facile l'attesa della morte. Pochi giorni dopo, prossimo ormai al trapasso, che fu sereno, mi disse che in pegno di ciò che avevo fatto per la pace del suo spirito, avrebbe vegliato sopra di me quando fosse dipartita. E se le fosse stato concesso, sarebbe ritornata a visitarmi durante le veglie notturne. Se questo fosse stato, tuttavia, al di sopra dei poteri concessi alle anime del paradiso, mi avrebbe dato almeno frequenti segni della sua presenza, sospirandomi accanto nella brezza serotina o riempendo l'aria che avrei respirato del profumo emanante dai turiboli angelici. E con questi cenni sulle labbra esalò lo spirito innocente, ponendo la parola fine al primo periodo della mia esistenza. Sin qui ho ripetuto fedelmente quanto accadde, ma ora che sto per superare la barriera posta sul sentiero del tempo della morte della mia diletta e mi accingo a procedere alla narrazione della seconda parte della mia vita, sento che un'ombra mi si addensa sul cervello e diffido dell'esattezza dei ricordi. Concedetemi, tuttavia, di continuare. Gli anni si trascinarono lenti e tediosi e io seguitavo a dimorare nella valle dell'erba, multicolore. Ma un nuovo mutamento era sopravvenuto tutt'intorno. I fiori stellati erano avvizziti e più non ricomparvero a tempestare i tronchi arborei. I colori del verde tappeto si erano attenuati. Uno per uno gli asfodeli vermigli erano appassiti. E al loro posto, a decine, erano cresciute le brune occhiute viole che si torcevano inquiete, perennemente coperte di rugiada. E la vita si era allontanata dai nostri sentieri. Gli snelli fenicotteri non agitavano più dinanzi a noi le gaie piume, ma erano tristemente rivolati fuor dalla valle, entro le colline, seguiti dagli altri uccelli variopinti. I pesci d'argento e d'oro risalirono al fiume e scomparvero nella gola per non più tornare. La cullante melodia che mi era suonata alle orecchie, più dolce di un'arpa eolia, più divina di ogni altra musica che non fosse la musica della voce di Eleonora, smorì a poco in mormorii sempre più fiochi, finché il fiume ritornò come prima solennemente silenzioso, immoto. Infine, anche la grande nube s'allontanò, abbandonando le cime dei monti che ritornarono primigeniamente fosche. Rientrò nelle regioni dell'Espero, portandosi seco, lontano, tutti i multiformi aurei splendori che avevano rallegrato la valle dell'erba multicolore. Ma le promesse di Eleonora non furono dimenticate, perché io intesi il turiferare dei turiboli angelici, mentre folate di profumo celeste aleggiavano perennemente nella valle
e nelle ore solitarie, quando il cuore mi batteva più dolorosamente, i venti che mi alitavano sulla fronte giungevano a me carichi di sommessi sospiri. Mormorii indistinti colmavano l'aria notturna e una volta sola purtroppo, fui risvegliato da un sonno greve quanto il sonno della morte dal contatto sulle mie di due labbra celestiali. Ma anche così il vuoto che mi regnava in cuore si rifiutava di lasciarsi colmare. Anelavo all'amore che un tempo lo aveva riempito sino a farlo traboccare. Alla fine il ricordo di Eleonora mi rese intollerabile la dimora nella valle e un giorno lasciai quei luoghi per sempre, andando in cerca della vanità e degli agitati trionfi terreni. Venni a trovarmi in una città strana, dove ogni cosa sembrava fatta apposta per cancellare in me il ricordo dei dolci sogni per tanto tempo inseguiti nella valle dell'erba multicolore. La pompa, lo splendore di una corte sfarzosa, il forsennato clangore delle armi, la radiosa bellezza femminile mi frastornarono e attossicarono il cervello. Sino a quel momento, tuttavia, il mio spirito era rimasto fedele ai propri voti ed Eleonora mi dava ancora segni palesi della sua presenza invisibile durante le silenti ore notturne. Ma d'improvviso queste manifestazioni cessarono. Il mondo parve di colpo abbuiarmisi sotto gli occhi e arretrai inorridito di fronte ai brucianti pensieri che s'erano impadroniti di me, alle terribili tentazioni che mi avevano assalito. Era giunta, infatti, da un paese ignoto e lontano, alla Gaia corte del re che servivo, una fanciulla dinanzi alla cui bellezza il mio vile cuore immediatamente cedette. Una fanciulla ai cui piedi mi inchinai senza reagire, in preda alla più ardente, alla più abietta passione. Che cosa era stata, infatti, la mia devozione per la fanciulla della valle in paragone al fervore, al delirio, all'estasi d'amore e di adorazione con cui io riversai tutto l'essere mio in pianto ai piedi della eterea Ermengarda? Oh, com'era luminosa, com'era celeste Ermengarda. Di fronte a lei ogni altro ricordo scomparve. Divina era, angelica, e nell'affondare lo sguardo nell'abisso dei suoi indimenticabili occhi non ebbi più pensiero che per essi e per lei. Convolai a nozze, incurante della maledizione che mi ero invocata sul capo, ma la sua crudezza mi fu risparmiata. E una volta sola, nel silenzio della notte, mi giunse attraverso il traliccio della finestra il sommesso sussurro che mi aveva abbandonato, e quel sussurro si tramutò in una voce dolce e nota che mi disse: «Dormi in pace, poiché lo spirito dell'amore regna e impera, e tu, nello stringerti appassionatamente al petto colei che è Ermengarda, sei stato sciolto per motivi che ti saranno resi noti in cielo dei tuoi voti verso Eleonora».